Volevi il cerco dei furiosi? Merda, sono ovunque. Cazzo, servono più munizioni. Che vuoi fare? E so già che è una pessima idea. Tu vai. Ci passi in mezzo. Vedi di travolgerne quanti più possibile. Io, invece, da dietro scendo la collina e cerco l'officina. Merda. No, e mi serve solo qualche minuto. Trovo il pezzo di ricambio e tu torni a scappiarlo. Dopo che ho seccato qualche bastardo. Allora, dimmelo. Non vuoi morire. Te lo ripeto, non stanotte. Avanti, verdoni figli di fortuna! Avanti, esatto! Sono quei pezzi di strozzi! Il vecchio bè vi aspetta! Cazzo di larvae. Forza! Sparite piccoletti di merda! Cazzo di terra! Cazzo di mare. Cazzo di mare. Cazzo di mare. Che cosa ti sei perso? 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 Che cosa ti sei? Che cosa ti sei perso? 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 Ma che diavolo? Buser, sei sveglio? C'è, Dick. Che c'è? Ho appena visto qualcuno che girava intorno al rifugio. Cazzo, che intenzioni ha? Non ne ho idea. Provo a seguirlo per vedere se ce ne sono altri. Dico, chiudo. Cazzo, che cazzo. Non bastano mai. Cazzo, che cazzo. Sto rimbiegando. Coprimi. Spostati! Atterra! Sì. È sul fianco. Al riparo! Andiamo, andiamo, andiamo. Spostati! Spostati, eh? Spostati! Spostati! Prendiamolo! Maledizione! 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 Spostati! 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 Questo era l'ultimo Devono averci seguiti fin qui Figli di puttana State alla larga da Monte Uliri Buser, ho trovato il loro campo Solo dei randaggi che puntavano a occupare il nostro rifugio Come dicevamo È giunto il momento di progettare il nostro viaggio verso nord Dobbiamo curare il tuo braccio prima di pensare a salire in sella Raggiungo la mia moto, Deacon, chiudo Maledetti furiosi Grazie a tutti Dio Dio, corri, corri. Maledetta pioggia. Non piovono furiosi, non piove acqua. Possibile che ti ruvi sempre. Dove diavolo mi trovo? Dovrei essere vicino. Dovrei essere vicino. Alla grande, altre taglie. Devo raggiungere la moto, ormai manca poco. Devo avvicinarmi. Andiamo, bella. Dove cazzo sei? Ok, qui è dove l'abbiamo lasciata. La moto è sparita. Morto! Donato Copland! Ehi! Sei del campo di Copland? Il diavolo è la mia moto! Ehi! Cristo! Non ho preso io la tua moto, lo giuro! Giuro che non ti ammazzo. Smettila di scappare, Gesù Cristo! Devi chiedere a Copland che io non so niente. Ehi! Io solo la mia moto! Non ho fatto nulla! Non ho preso io la mia moto! Il diavolo si che ti ammazzo! Buser, ci sei? Sì, Dick. Ma recuperate la moto? No, gli uomini di Copland mi hanno anticipato. Vado allora a campamento. Dico, chiudo. Non ho preso io la mia moto. C'erano gli spennioli! Apri! St. John, sei tu? Un figlio di puttana mi ha rubato la moto! Io non ne so nulla. Devi parlarne con me. Ok. Sì, sto andando proprio da lui. Ehi, Manny. È da un po' che non ti si vede. Forse ero troppo impegnato io. Testa bassa. Lavora se vuoi mangiare. Già, vita da accampati. Sì, vita da accampati. Avevo letto un libro. Lo zen e l'arte della motocicletta. Lo conosci? Ah, all'epoca non avevo troppo tempo per i libri. Sì, al mio negozio, a Fairwell. L'ho fatto leggere a tutti gli smanettoni. Un bravo meccanico persegue la pace mentale, diceva. Lavora a stomaco vuoto, vedrai che concentrazione. Manny, sto cercando una moto. Sì? Oh, ehi, ehi, ehi. Non vorrai mica quella. Perché no? Beh, l'hanno appena portata. Un coglione l'ha abbandonata in mezzo all'incubo, tutta arroginita. E' messa molto male. Chi la guidava non capiva un cazzo di mo'. Vabbè. Sì, ti giuro. È stata spremuta parecchio. Intendo, abbiamo dovuto smontarla. Non aveva neanche la pompa della benzina e ci sarebbe servita. La pompa della benzina? Come questa? Oh, ok. Come questa, Manny. Ok, ok. Sai quando ho detto coglione? In realtà mi riferivo a quei coglioni che l'hanno portata qui senza neanche fissarla come si deve e lasciando che ballasse in giro da tutte le parti, lì dietro. Dick, una parola. Non avete avuto problemi? I rifugnanti ci sono andati giù duro l'alcanotte. È la seconda volta che vengono qui. Secondo alcuni cercano decifuso. dell'incubo in... La gente qui sa badare a se stessa. Ma dopo molti giorni senza cibo. Ma... puoi immaginare le conseguenze. Il lago non basta più? Peschiamo parecchie trote. Il lago è alimentato dallo scioglimento delle nevi. Ma se non viene ripopolato, il pesce prima o poi finirà. Come tutto il resto. Venivo qui a cacciare cervi con mio padre. Costruivamo un nascondiglio, poi piazzavamo dei sali minerali. Canturarli era uno scherzo. Alcuni inverni la carne era talmente tanta che faticavamo a finirla. Non pensavo fosse legale mettere esche per i cerri all'epoca. Mio padre riconosceva una sola legge. La Costituzione degli Stati Uniti. Se solo vedesse come siamo ridotti ora. L'America, un paese di uomini liberi. E noi lo siamo. Ho visto Leon l'altro giorno. Sì. Mi doveva dare una cosa. Ma davvero? Qui la gente soffre davvero molto, Dick. Oh, Leon. Dick mi ha detto che è sparito. Nessuno l'ha visto. Senti qua. Recupera il suo carico. Ne portalo a me. A me, Dick. Se lo farai, beh, vedremo come aiutarti. La moto che i tuoi mi hanno rubato è poi fatta a pezzi. Riciclata, Dick. Riciclata. D'accordo. Eterrò a mente. Comunque è bel cappello. Cosa? No, questo. Non toccarmi mai più. Sta calmo. Leon ne aveva uno uguale. Coop, giuro su Dio che... No. Vuoi fare affari nel mio accampamento? Fa qualche commissione per me. Coop. Merda. Ok. Comunque sono qui. Che ti serve? Ora si ragiona. Un gruppo di randaggi saccheggia i carichi di provvista. Sono nella torre radio a ovest del monte Oliri. Quella non è zona tua? No, non lo è. Posso occuparmene. Nero, certo. So. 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 Cazzo, se qualcuno ti vede Ehi, Dick, Dick Aspetta, non lo sapevo, lo giuro Hai la minima idea di quanto tempo abbia impiegato a mettere insieme quella moto Era una moto da randaggio, me li Lo so, lo so Mi farò perdonare, te lo giuro Te ne ho preparata un'altra E questa merda sarebbe una moto Ok, non è... Senti, terrò gli occhi aperti, cercherò altri pezzi Te li procuro io, puoi fidarti Ok, il mio osservatorio custom, sai, è il regalo della mia defunta moglie Riuscirei a procurarmi anche quello? Cazzo, Dick, mi spiace Togliti dalle palle